Ciao, capita anche a te di rimandare quello che invece dovresti fare, di non iniziare un'attività magari importante dicendo ma sì, lo farò domani? Ti capita quindi di essere sostanzialmente improduttivo? Rimandare le cose non solo non ti aiuta, perché non è che ciò che rimandi diventerà più semplice solo perché hai aspettato, ma anzi, rimandando, aumenteranno le possibilità di fallire e di sentirti scontento se non proprio infelice. Rimandare e quindi essere improduttivo danneggerà la tua situazione lavorativa, per esempio, con tutte le ricadute che questo comporta. Ma allora, cosa puoi fare per smettere di rimandare ed aumentare di conseguenza la tua produttività? Innanzitutto, pensa a chi vuoi essere e quali risultati vuoi raggiungere. Avrai una spinta in più per passare all'azione, un vero obiettivo da raggiungere. Poi ricorda che non sei l'unico ad essere un po' pigro ed improduttivo. Tanti altri sono come te, non fartene una colpa, non pensare a cose come sono fatto così, mica posso cambiare dall'oggi al domani. Tutti possiamo cambiare e migliorare. Per smettere di rimandare occorre innanzitutto avere un atteggiamento mentale positivo e coerente, anche perché no, determinato. Anzi, soprattutto determinato. Sono, bene o male, questi tutti obiettivi che puoi raggiungere magari da solo. E se proprio non ce la fai, chiedi aiuto ad un terapeuta esperto, così nei momenti in cui penserai di non farcela ti darà la necessaria spinta in più. Poi, non fissarti sulla fine del percorso, sulla meta, che può apparire certamente lontana. Pensa invece al processo e cerca di renderlo piacevole e positivo, in modo che si risvegli in te l'entusiasmo per quello che devi fare. Imposta allora un piano, magari scrivendone i dettagli. Questo ti aiuterà a mantenere attivo il focus sull'obiettivo. Crea quindi dei piccoli sotto-obiettivi intermedi, degli steps che saranno raggiungibili più facilmente. Questo farà sì che ti sentirai soddisfatto e motivato ad andare avanti. Diventa proattivo e smetti di essere solo reattivo. Ricorda che per sviluppare questo piano ci vuole del tempo. Prenditelo, senza esagerare però. Mettiti calmo e scrivi il tuo piano considerando tutti i vari fattori che ne fanno parte, come ad esempio il tempo, il denaro e le risorse che ti saranno necessarie. Non rendere poi i tuoi obiettivi eccessivi o troppo complicati. Finiresti per abbandonarli non appena ti rendessi conto che sono al di sopra delle tue forze e che hai quindi valutato male le tue effettive possibilità. I tuoi obiettivi finirebbero così per sopraffarti, per cui obiettivi chiari e raggiungibili. Non fissarti e non spendere energie poi su quello che non puoi controllare. Ci saranno sempre cose, eventi, atteggiamenti degli altri rispetto ai quali potrai fare poco o niente. Lascia perdere e accettali per quelli che sono, piccoli inciampi che non devono assolutamente bloccare il tuo percorso. Devi anche stare attento ai tuoi dubbi. Questi possono essere davvero paralizzanti ed impedirti di progredire. Scrivi allora nel dettaglio lo scenario peggiore che ti viene in mente, le sue conseguenze. Rileggi però quello che hai scritto e vedrai che magari non è poi così terribile o così probabile. Poi scrivi a questo punto lo scenario migliore. Cosa succederebbe se invece andasse tutto bene? Fai così un paragone tra le due situazioni. Pensa a tutti i vantaggi che otterresti dal successo. Ora decidere è molto più facile, non è vero? Cerca di avere una visione chiara di quello che vuoi e di come vuoi agire. I progetti fumosi portano poco lontano e spingono a rimandare. Non sei perfetto, nessuno lo è, e quindi non aspettarti di esserlo. Le battute di arresto esistono, ma non devono farti dimenticare il tuo obiettivo. Non cercare scuse e non essere troppo critico verso te stesso. Quella vocina che ti dice sei pigro, sei sempre stato così, non puoi cambiare, non va ascoltata, va messa subito a tacere. Se in passato ti sei comportato da pigro, non è detto che tu debba esserlo nel presente o nel futuro.
Evita di confrontarti con gli altri, non guardarti intorno per concludere che gli altri sono tutti migliori di te. Questo atteggiamento, oltre a essere improduttivo, è anche dannoso. Ricorda poi che un po' di autodisciplina è necessaria. Costruire l'autodisciplina ovviamente richiede tempo e sforzo, ma è un qualcosa che puoi fare. Comincia con l'ascoltarti e poi cerca di metterci tutto il tuo impegno. Cerca di diventare consapevole della problematica e cerca di assumerti le tue responsabilità. Perché considera che rimandare non renderà certamente la strada più breve. Ciao, a presto.